A San Lazzaro è nato Hollywood Diner, il vero stile americano anni 50 curato nei minimi dettagli, cibo selezionato e di prima qualità. E tutti i piatti tipici americani, Tex-Mex, carne alla griglia, maxi hamburger e un ricco menù per vegetariani e vegani. Hollywood Diner è la location adatta per festeggiare compleanni, anniversari, lauree, addia il celibato con l'allegria degli anni 50. A San Lazzaro, in via Caselle 46, Hollywood Diner, sapori e musica a stelle strisce. A San Lazzaro, in via Caselle 46, Hollywood Diner, sapori e musica a stelle strisce.